tattica. Eccola qui intanto la gente di Cosenza che ha risposto con grande affabilità, in maniera importante al richiamo di questo derby, un derby che raccontavamo prima torna dopo quello giocato nel 1990, c'è stata una parentesi nel 97 in Coppa Italia. Bisogna dire anche che per quanto riguarda gli incontri precedenti al San Vito siamo in parità, 2 vittorie del Cosenza, 2 vittorie del Catanzaro, 10 pareggi, quindi spesso al San Vito è stato il pareggio il risultato più probabile. Direi di sì, però queste sono 2 squadre oltretutto con degli ottimi... Bisogna certo dire una cosa, che Toscano le ha dato una grande identità, perché ci sono giocatori di categoria, c'è un bel blocco di quelli che hanno vinto il campionato di Serie D, ma questo ragazzo che da poco ha svestito di fatto i panni del giocatore ancora un po' si sente giocatore, diciamolo, no? È evidente, 37 anni, ha giocato fino a poco fa, è stato anche tra l'altro un pezzo grosso del Cosenza, ha dato un'identità importante a questa squadra, è riuscito a dare qualcosa, è anche bello vedere un allenatore giovane che può cominciare a fare la gavetta. Hai perfettamente ragione, sono d'accordo con te Ad Andria, abbiamo visto in questa squadra già la mano dell'allenatore, una squadra che è ben organizzata, si vede il lavoro appunto dell'allenatore durante la settimana. Stessa cosa si può dire invece per Nicola Provenza, che qui non era stato fortunatissimo dal punto di vista insomma della carriera tecnica, per tanti anni a Salerno nel settore giovanile. Provenza nato a Salerno come dicevamo, intanto guardate che splendido colpo d'occhio per questa scenografia con coreografia per il Cosenza, i colori sociali enormi nella curva. Andiamo a bordo campo con Antonio Lopez. Antonio, per l'aria che si respira. Sì, è un bellissimo clima, la curva ha esposto questo striscione, lì lo hai detto prima sono circa 7.500-8.000 persone assiepate nella curva Bergamini, intitolata, lo ricordiamo, al giocatore del Cosenza scomparso circa 18 anni fa. A te. E quindi le squadre stanno entrando in campo. L'arbitro della gara sarà Daniele Doveri di Roma, o meglio lui della sezione aerea di Roma, ma è andato a Volterra, provincia di Pisa, nel 77. Per quanto riguarda i suoi assistenti, Alessandro Giallantini di Roma 2 e Alfonso Marrazzo di Tivoli. Anche per un direttore di gara questo è una partita fondamentale, riuscire a gestirla bene significherebbe molto. Ma direi proprio di sì, e Doveri è uno degli arbitri emergenti, tra i migliori appunto, e come al solito l'hanno mandato in una gara interessante e poi sotto appunto le telecamere di Rai Sport Più. Secondo te non c'è possibilità delle altre di inserirsi in questo girone? Ormai è retaggio eventualmente la vittoria finale di queste 2 squadre, a parte quello che può essere poi l'eventuale griglia dei playoff. Intanto continua a distribuirsi questa splendida scenografia nella curva, guardate un po' che bel lavoro, l'avevamo detto saranno 5 minuti di fatto di coreografia, la ripeteranno, ne faranno di un'altra ovviamente, non questa, per quando si arriverà all'inizio del secondo tempo. C'è la lupa in mezzo al bosco, se non vado errato, giusto Antonio? Sì, esattamente così, c'è il lupo che è il simbolo della squadra, sì, del Cosenza, in mezzo ad un bosco, pronto eventualmente ad azzannare, almeno così è quella che è l'intenzione scenografica da parte dei tifosi del Cosenza. Le squadre sono in campo, il Cosenza che attaccherà a destra a sinistra ai teleschermi con la consueta casacca, quella tradizionale, tanto per intenderci. Saluta Ambrosi, la sua curva dove ormai si è delineata la splendida coreografia, bandierine con i colori del Cosenza ai lati, con questa lupo in mezzo al bosco che domina la scena della curva degli ultras del Cosenza. È tutto pronto quindi, con il Catanzaro che invece veste un completo bianco con una bordatura